Ciao fata, ecco le tue parole, le mie parole, quelle che sono state le nostre parole. Tienile tu per me, la prospettiva temporale gioca decisamente a tuo favore. Le parole che sopravvivono al tempo, come quelle dei poeti e dei grandi scrittori, immortali, che permeano gli animi dei più sensibili, influenzandone le coscienze. Le parole che sono il frutto di ciò che siamo, espressione dei nostri sentimenti, dell'inconfessato, dell'inconfessabile, reso così facilmente a chi profondamente amiamo. Questi, siamo noi, nudi, arresi di fronte alle parole, ma straordinariamente ricchi, per aver avuto il coraggio di proferirle, di farne dono. Conservali tu con le mie, affinché sia il tempo a restituirne il vero valore, il significato. Le parole strumento per rendere agli altri ciò che siamo, che ci aiutino a diventare ciò che saremo, in quanto specchio del nostro sentire che muta, che evolve. Ci auguriamo sia in grado di capire, accompagnare, perdonare, amare. Ho tenuto per me poche ma significative porzioni di esse, oltre a custodire le foglie nel loro particolare espositore, elementi naturali di arredo urbano e giammai rifiuti. A proposito, le parole. Ti dedico di Gino Paoli. Io ci sarò, in quanto desidero lasciarti una canzone. La sera dolce come un'abitudine alla mia chitarra e a chi la suonerà, alla luce in casa e a chi la spegnerà. Io non sarò.